Ah, la voce, la voce, la voce umana, la voce che c'è, la voce che non c'è, Jean Cocteau con la voce. Allora, <ride> no, non sono impazzita, è che mi è appena tornato in mente il fatto che a gennaio, il primo gennaio, ho ripreso i tre minuti grezzi dopo una pausa di un anno, quindi ho iniziato la seconda serie che adesso sta per terminare, è circa... Una settimana e mezzo dopo l'inizio mi è mancata la voce, mi è andata via la, la voce a causa di una brutta faringite e sono rimasta circa un mese senza voce e quei giorni si è tornata indietro nelle puntate dalla puntata circa eh, 370 e qualcosa in avanti. Adesso non mi ricordo, non voglio di andare a guardare. Avevo eh, prima cominciato a registrare con la voce cavernosa, così. Poi, quando proprio ho perso, perso, perso la voce, me ne è rimasta un filo nemmeno, ho usato per un po' di tempo eh, una voce artificiale, dove io scrivevo il testo e poi con un programma avevo una voce artificiale che leggeva il mio testo. E, sì, perché ve lo sto dicendo? Perché oggi, anzi ieri. Mh, ha cominciato a tornare la, la faringite. Sì, mi eh, brucia la gola, non ho tosse, non ho febbre, non ho nessun altro sintomo. però siccome è una cosa che mi viene da tempi in memoria, è eh, una vita che cioè conosco, riconosco subito i segnali. E eh, quindi, questi tre minuti di eh, soliloquio sono più o meno l'unico momento della giornata in cui ho parlato, infatti ho disdetto anche appuntamenti che avevo con mio grande dispiacere perché dovevo vedere un'amica e mi faceva molto piacere vedere questa amica, però so che a parte le inalazioni, garganismi e vari spruzzamenti di varie cose, l'unica cosa che veramente mi aiuta è stare in assoluto silenzio sto parlando da un minuto uh, da due minuti e già sento la gola che mi si sta restringendo oddio quindi adesso smetto anche se non siamo ancora arrivati a tre minuti perché devo preservare le mie corde vocali vado a fare delle inalazioni col vapore che fanno molto molto bene perché boh meglio, meglio che bere acqua anche se bisogna anche bere acqua Passo e chiudo che sento la voce che mi va via.